FILLACCIO Sto morendo di ferro Questa cavolo di casa è vuota Non impadronisco io Candele Ciao Bene vado in un acqua Buonanotte, pensavo che c'era davvero un'uscita invece col cavolo Questo si chiama porta di ferro Toh, ci sei rimasto va, male eh BAM Questa casa è mia Ma quanto è bella la natura È così calma È tranquilla Yo homies You son never stop the player Eccoci qua su Minecraft E cosa facciamo oggi su Minecraft? Io direi di andare a tagliare un po' di legno su Minecraft RALF Eh sì Oh mi serve un casino di legno perché io vorrei costruirmi una casa Una casa tutta per me Lo rilascio di nuovo agli abitanti che si stanno lamentando per il mio comportamento Credo che sono un po' pazzo, un po' schizofrenico Non so che di notte vado in giro con la spada e mi metto a uccidere più o meno a tutti Che faccio del male agli animali Non so che cosa sta succedendo agli abitanti del villaggio però comunque mi stanno scassando E per questo mi sto mettendo a tagliare un po' di legna che me ne serve un bel po' Non un po' ma un bel po' che vuole farmi una bella casetta All'inizio mi sa che la faccio piccolina e poi dopo quando ho più materiale la farò anche più grande, più bella Proprio delle case maestose e costruirò un villaggio tutto per me E in quel villaggio possono entrare solo maniaci e pazzoi Vuoi dire solo gente per bene Che non fa casino Che con cui si può vivere tranquillamente senza aver paura Che di notte arriva uno e ti fissa e poi ti lecca l'orecchio e dice Tutto va bene Tutto va bene What? What the fuck? Scusa Dove cavolo è? Scusa? C'è davvero uno zombie in giro? A quest'ora? Di pomeriggio? Proprio ora ho capito tutto Io spero so che fa buio il più presto Così almeno c'è un po' di azione Almeno così succede un po' qualcosetta Ma possiede che questi tronchi fantasmi che ritornano in vita mi deve succedere spesso Mi confondono le idee Cioè non è che posso riprendere tipo un episodio No no Questo non doveva capitare proprio a me Non oggi Non oggi Aspetta, prima prendo questi qua In cui ci arrivo E poi direi di Fare qualcosetta per liberarmene Perché odio questi alberi Ora Brucia brutto figlio di una madre natura Avrò fatto la cosa giusta Ora mi sto chiedendo se avrò fatto la cosa giusta Non so di aver fatto la cosa giusta Perché è appiccicato a questo maledetto albero E a tutti quegli altri alberi Mi sa che ho messo a fuoco Un'intera foresta Ma chi se ne frega Non ricordo più quello che stavo dicendo Ma sto dicendo un qualcosa che presto che Presto, sì Sto per dire presto che faccia buia Spero Spero che faccia buio il più presto Per un po' d'azione Cioè non è che posso riprendere qua adesso Un episodio intero in cui io Taglio solo legna Cioè Che noia è Non so di Uh, quella c'è lì? Che roba è quella? Che roba è? Che roba è? Sono dei cocomeri? What the fuck? What? Sono spariti? Come cavolo è possibile? Non è vero? Oh, là ci sono lì Ah, è un albero più Oh Cioè non cadermi così all'improvviso Ya Allora vediamo un po' Cos'è questa roba qua Mmm Sono curioso Uh Uh Cioccolato Cavolo No Non dirmi che mi posso fare i biscottini A me mi piacciono i biscottini al cioccolato Mmm Mmm Eh sì Mi sa che mi devo mettere un paio di questi alberi vicino alla casa Così mi posso fare sempre i biscottini Che rumore era? Così mi posso fare sempre i bei biscottini con latte Mmm Anche se a me il latte non mi piace Preferisco la coca cola Che ci fai tutto solo nel bosco? Piccolo porcelino Sì a testo Dice Oh che cosa cavolo mi fai così con la testa? Che mi hai fatto un po' paura Muori Figlio di satana Dammi la tua lana Da Perché non funziona? Oh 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 Agigio sbagliato Mi spiace piccola Non volevo metterti fuoco Volevo semplicemente solo la tua lana Vabbè ma perché non posso correre? Perché oh Sto anche morendo di fame Meno male che mi sono preparato delle bissteche Guarda Guarda qua Momo Questo era tuo zio Tuo nonno Tuo madre Tuo padre E ora ho anche a te Pim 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 Ehi Sì So cosa voglio fare Che cos'era? Ho visto una cosa strana lì in fondo Il mio occhio è visto da un angolino Un qualcosa Oh Un qualcosa Oh Perché mi La prima volta che vedo un pozz e pozz Miau Micino Miau Micino Miau Vieni qua che ti faccio le fusa Voglio dire i grattini È pericoloso Mi può fare del ma Il tuo cavolo è finito Vieni qua O sei l'altro Ma miau Che cosa Possono essere trovati nelle giungle Sono addomesticabili Se sfarmati con pesce crudo Ma aspetta che se lui è The BF Miau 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 Vieni qua Fatti cattare il collettino Vieni qua Vieni qua Vieni Che bellino Non mi serve un gatto Maledizione Mi serve un gatto Che ho sentito che questi micini qua Allontanano i creepers Deepers Snippers Deepers Oh Si sta facendo notte Si sta facendo notte Ci stiamo scherzando Che cavolo era questa musica strana? Slender Meean Su Minecraft Iiii Altro che Slender Man Qua c'è una grotta di pericoli Mh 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 Baby cucu Nonno cu Cucu Nonno cu Vorrei tanto entrare lì sotto Ma non sono Adesso Proprio per niente Diciamo E che cavolo Mi state proprio invitando A entrare dentro le grotte Con tutti quei buchi E che cavolo Ancora buchi Uffa Oh Non posso entrare a spaccarvi Pietre Non posso andare all'avventura Ora Non sono attrezzato Oppure si No Non sono attrezzato Non avete visto niente Ah Comunque Dovete sapere Che io vedo molto meno di voi Essendo che sono L'avete visto? L'avete visto anche voi? Quello là mi vuole sparare Una freccia nel ginocchio Così non posso più fare l'avventura Mmm Beb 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 Volevo fare il finto morto Cos'è fa? Oh Il gomito maledetto stronzo Eh che cavolo Ma guarda che sono stupido Io vedo molto meno di voi Perché sono seduto Un po' in un modo strano Che ho una televisione gigante Eh Sono seduto molto vicino A questa televisione gigante E in più c'è una lucina qua Che mi cecca gli occhi Perché se no La cam inizia a lagare Se non è tutto bello illuminato Eh Sì Vedo molto meno di voi E vi invito a provare a giocare così È una cosa troppo strana Perché non capite È un cavolo È così con tutti i giochi Per quello a volte Failo moltissimo Oh Non vedo delle cose Le vedo Troppo tardi Non sparare Non spararmi Cavolo Sono disarmato Non è vero L'ho appena ucciso con una spada Ma non posso prendersa Non si può prendere in qualche modo Vorrei tanto prenderti freccia Non fa Ci deve essere un modo per Poter prenderla Ci deve Che cavolo ho raccolto? Ho raccolto un qualcosa Che non ho idea Di cosa cavolo ho raccolto Ho visto pantaloni blu Sapete che Voglio essere Ci sono dei pantaloni blu In giro Vero? O era un'illusione ottica E i pantaloni blu Non ce n'erano Fuck Di sicuro c'era Ed è salito sugli alberi Vero? Lo voglio uccidere Maledizione Ho visto bene Cius Cadi Si è ucciso Più o meno Da solo Gli ho dato solo Quella piccola spinta Povero emo Spero solo Di poter ritornare Di nuovo indietro a casa Di ritrovare la via Cioccolato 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 E nel momento E nel momento Sbagliato Te l'avevo detto Te l'avevo detto Di non seguirmi Te l'avevo detto Non ci sto capendo più niente Non ho più idea Dove sono Spero Spero di poter ritornare Spero di poter ritornare Più presto a casa Riuscirò? Eh sì Certo C'è un'armata All'in fondo Ma chi se ne frega A me A me mi servono Io spero solo Di non morire Maledizione Se no Non ho più idea Dove ritrovare Tutto quello che ho trovato Oddio Un ragno mi ha spaventato Mi ha spaventato Oddio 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 Ok la cosa sta facendo seria No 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 Fatemi passare Fatemi passare No No Oddio Sono troppi Era tutto troppo Cioè Anch'io che vado in giro A tagliare legna Senza essere equipaggiato Per la notte Guardate Ma guardate Almeno qualche corazza Mi ha potuto fare Tanto di ferro Ogni ho abbastanza Per farmi corazza Spada di ferro E roba così Cavolo Mi sono trovato davanti Un Enderman Mi è venuto un colpo Quando l'ho visto Che poi l'ho visto Anche in ritardo E gli stavo anche Per dare una spadata Sarebbe stata La mia fine sicura Cavolo Non sa che lo sto osservando Non ha proprio idea Che cosa gli aspetta Adesso Ci siamo avvicinati Come cavolo fa a vedermi Se sta guardando In un'altra direzione Brutto stronzo Come cavolo Lo uccido adesso Come Com'è il modo Per ucciderlo No scoppia Oh ma quanti cavolo Di colpi vuole Oh Ce n'era un altro No Mi cavolo Mi sembrava che Ce n'era un altro Ogni volta Questa lotta Con i Creepers Davvero ti fa battere Il cuore È proprio una cosa assurda È una pozione Cavolo sei in mezzo Sei in mezzo Non lo so Dei cani Che si arrampicano Sui alberi Totalmente normale Stai zitto Che cavolo Cavolo che buco Guarda quanto abbiamo Ancora da scoprire Cavolo Io si può di trovare Altri villaggi Che hanno per un fabbro Perché? Perché Ci sono Hanno i tesori dentro Ci sono Le casse Lì a volte si trova Roba interessante Tipo corazze O O Metallo E altra roba Così Ed è utile Così non consumo Le mie cose Mi sa che vado A scoprire Un po' di Roba Solo montagne Ovunque montagne No Tutta così Questa mappa Montagne bosco E deserto Quanto vuoi trovare Adesso No È solo Acqua pure Con un villaggio Solo Non può essere Vero Dove cavolo Sono i funghi Suona strano Perché sapete Cosa possono essere I funghi Quando uno lo dice In quel modo Può essere solo Oh C'è altra terra Allì in fondo Funghi giganti Aia Aia Funghi giganti Lo sapevo Che esistevano Anche qua Dovrei andare Più in là Vedere cosa c'è lì Forse C'è un altro Eeeh Maledizione Calmo Non ho voluto dire Quello che ho voluto Non ho voluto dire Quello che ho Detto Nope Nessun villaggio In queste zone Qualcosa mi dice Che dovrei costruire Una barca Forse E vediamo Cosa c'è Nell'altra parte Da che però Sono le barche qua Non c'è un cavolo Di niente qua Oh Non c'è nessun Non ci posso Credo D'avrò distrutto La mia barca Contro la sabbia Non posso più Essere un pirata Forse non mi vedono Sono uno di voi Oh Un'armata di creepers Questi qua possono distruggere Un villaggio intero Ora che ho trovato Un altro villaggio Un altro villaggio Proprio Ora adesso che ho trovato Un altro villaggio Villaggio Un altro villaggio Devono apparire Tutti sti creepers Sto cercando Solo il vostro fabbro Se ne avete uno Se avete uno Per favore Dittemi dove è Dove è il vostro fabbro Fabbro è il vostro dove Non è che forse lo stesso Fabbro In the town town I got the Fabbro Fabbro with me I've got the Oh No Forse non mi vedono Forse Forse ho detto Forse non mi vedono Oh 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 Non potranno mai entrare Qualche caro ci faccio Con fiorellino Oh Non posso morire Non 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 morirmi adesso Non morirmi adesso Non morirmi adesso Mi posso difendere Con i pantaloni E con le scarpe Forse Ok Ok Io mi sto guardando Piano piano Non so se è una buona idea Portarmi anche L'osso di ano Ascolta Con questo funghettino qua Non ci faccio davvero niente Per essere sincero Non me ne faccio niente Questo pezzo di oro Mi porto anche questo Anche se mi sembra Una gran cagata Quello che sto facendo Perché sarei potuto Tornare qua Riprendere Oh Questa roba che mi serve Roba seria Cius Cius Arrangiatevi Oh Oh Creeper Oh Oh Creeper No Scappacane E cavolo vado Devo andare a sinistra Devo andare su a sinistra Sono a sinistra E poi attraversare La piccola foresta Del buccio di culo Wow Oh Non è più divertente Qua la situazione Au Oddio Ce n'è un altro Anche lì E' stato Uuu Come ho schivato Quella freccia Come l'ho schivata Maledizione Ascolto Io mi faccio Saltello tutta questa parte qua Sai quanto me ne frega Mucca Non usare a fare la spia Non osare Se no la finisci come tuo fratello Che me lo sto per mangiare Canna Un'altra canna Tante canne Un creeper E' ora di scappare Oh fuck it Gli stavo proprio per correre incontro L'ho visto così a malapena A me all'inizio mi sembrava un piccolo cacatus Invece la fine Si è girata e mi ha fatto Surprise bitch L'erba del vicino E' sempre più gialla Ascolto Eeeh Quanta gente in mezzo alle scatole Qua dentro Ancora tu qua dentro Ascolto Ascolto Prima che mi fai Mi sa che lo uccido Mi sa che lo uccido No Lo lascio vivere va Ma se ora mi trovo un mostro dentro Cavolo è morto Brava Oh Ne andrò me in caseta transporte Ne andrò me in caseta transporte Ehehehe Cerca di essere uno di no... Oddio!